Un viaggio a senso solo, senza ritorno se non in volo Senza fermate né confini, solo orizzonti neanche troppo lontani Io mi prenderò il mio posto e tu seduta lì al mio fianco mi dirai Destinazione Paradiso, Paradiso scelta Ciao Europa, e oggi in particolare, ciao Arminia Perché oggi stiamo reagendo a vostra rappresentante Se non piace un song, non significa che non piace un paese, quindi non senti personalmente offensi Questo è il nostro primo sentimento, quindi ovviamente il nostro opinione può cambiare in tempo E noi non sono esperti, quindi noi giudiamo questo song, solo basiamo noi stessi e i nostri sensi E tu puoi trovare la descrizione del personale top list con questa nuova entry E tu puoi trovare la playlist con le nostre reazioni e altre altre cose Che cosa d'eurovisione So, are you ready? Let's hear Svrbuk Svrbuk With Walking Out ok, i already like the aesthetic of the video ohohoh ohohoh oh, i like that Oh, the aesthetic is amazing Oh, I kind of like it And I'm loving the video clip Si, è molto particolare e bello Oh, first you said you kneeled You swore you loved, you lived for me How could you forget it all Are you from those who can take a love With heart and squeeze it all I'm loved, then prepared to slowly get Not loved but hated instead Fuckin' out, ooh Whatever I feel, I'm gonna bend down I'm walkin' out, ooh You're no more a king Cause I was so proud Walkin' out, walkin' out, no cryin' out What the hell are you? Walkin' out, walkin' out, no beggin' to walkin' out Ooh, last I feel proud, I'm walkin' out I kinda love this, that video clip And there's the vocal Great, great Wow, wow, wow I am impressed I kinda love the video clip There is the vocal I suppose there will be the staging Because I can suppose there is going to be an amazing staging From what I still tell now Wow, wow, really wow Bel video, bella la canzone, mi è piaciuto Mi è piaciuto molto come iniziata Che lui l'ha spintonata ed è partita la canzone Yes, I'm impressed Ok, now let's check the lyrics So that we can figure out clearly what this song is about Chi sei? Cosa fai davvero? Quando devi combattere l'agonia Tutto quello che ho costruito adesso lo brucio Sto andando via Tu non sei più il re perché io ho la tua corona All'inizio tu hai detto che saresti morto per me All'inizio tu hai detto che saresti morto per me Ma alla fine sono io quella che sanguina da sola Tutto quello che ho costruito adesso lo brucio Perché me ne vado via Come ne vado via? Vado via Non sei più il re perché io ho la tua corona Non piango adesso Non supplico Allora vado via Alla fine io mi sento fiera di andarme Yes, yes, yes I have to say I like that It's aggressive But it's nice I really enjoyed it I really liked that I really wish the best for that song It's really good It's really good There's pretty everything There's a meaning There's a vocal There's a staging There's an amazing videoclip There's the aesthetic There's pretty everything in this song It's really really an amazing entry from Armenia Really really good job I'm so impressed So basically guys This was our reaction We hope you liked it We hope you enjoyed the video Thank you for having been here with us till now Full on down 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 The video Ciao Armenia, ciao Europa Ci vediamo alla prossima video reaction Ciao